Il respiro del tempo, trine di sole svaniscono, fioriscono ombre, pizzi neri di nuvole nel velo della notte, alberi muti nel vento, corrono foglie, colori fra nuvole vaganti, odore di ginestre sfuggito all'abbraccio geloso del vento, coccole d'ombre, sorrisi e voli di stelle graffiano il silenzio, l'anima ode nella notte i bisbigli degli astri, racconti di storie meravigliose, di mondi infiniti, una perla è caduta dal forziere argentato della luna nel fermaglio del mistero, ecchi di armonie celesti, il respiro del tempo.